Il dinosauro padre, purtifare, moh, la dinosaura madre, sofonismo, moh, e il padre, che ci sia da preoccuparsi, dovete immaginare che questa è la lingua dinica, non è un dialetto, è lingua dinica, quindi lei ha scritto il dialetto, no, è lingua dinica, io, è venuta così, non mi ricordo neanche quando l'ho scritta, è venuta così, i dinosauri parlano scosso, e la madre, moh, e il padre, siamo così tanti, e la madre, moh, perché sentono che c'è qualcosa, e il padre, che potenti, enormi, altissimi, ci facciamo curaggio, e la madre, siamo dini, e il padre, curemo più del vento, e la madre, vogliamo come geli, come aeroplani, anche se non ancora inventati, e il padre, maniare, sbranare, masticare, consumare tutto, però, e la madre, però, e il padre, ci manca la tenologia, e la madre, perché ci manca, e il padre, perché non l'abbiamo ancora inventata, e la figlia, elettra, io ho tanto paura della tenologia, e il figlio, e il figlio, rete, sorrera, che il dinosauro del puino sei, c'hai paura del tutto, arriva volando, il cielo del palaone, con le grandi avi, e dice, che ho sentito dire, che presto, è la fine del mondo, e la specie dei din, se sting, e il dinosauro nonno, agamennone, omenagram, decilazentur, e l'uccello del malaugurio, dal profetto, romito, topetto, che passa il tempo, a coionare noi din, e il padre, quel piccino, il topetto, che squittisci sempre con le galline, e l'uccello del malaugurio, squittisci, e c'accia da ta, e il dìs, che un dì, evolvendus l'evoluzion, e sarà lui, il signor del mondo, e si chiamerà, omen, e non dì, non c'è, è un pi, per via dell'atto scuso, dell'universo, e non, che ancora l'atto scuso, al ben parlare col popetto, o gente dina, o gente pericoli, viene chiuso il sipario, poco dopo lì è aperto, il fondale è cambiato, si vedono grosse, e tale.